Una volta i nostri nonni erano abituati a portarsi dietro un vestito, un paio di scarpe, una cosa per anni, sempre aggiustandolo. Era una cosa normale, non si buttava, non si sprecava. Poi nella pratica ci sono cose che mettere mano in una cosa già fatta, soprattutto per come fanno i vestiti adesso, perché sono fatti malissimo. Oggi ho smontato una maglietta per riutilizzarla per fare un'altra maglietta. Quando io l'ho messa sul tavolo, se io la piegavo a metà, era tutta storta. Non posso tagliarla storta, se no mi viene fuori storta. E l'ho fatto vedere a mia mamma perché era lì. E mi fa, sono cose fatte industriali. Devono, per il costo che hanno, devono farlo così. Sprecano troppa stoffa a farlo si chiama dritto filo. Non gli conviene a loro. Hola, benvenute e benvenuti a Campus Cast, il primo podcast con forte accento veneto e ottica internazionale. La nostra ospite di oggi è Stella Vidori. Ciao Stella. Ciao. Che prima di essere quello che ci racconterà ha fatto mille altre cose, operaia, barista, parrucchiera, di tutto, però dentro di te avevi già uno spirito imprenditoriale, uno spirito creativo. Tu sei la fondatrice di Sarte de Valdo, che è un laboratorio sartoriale dove racconti rinascita, riuso, amore per la terra. Sei una voce autentica e ci puoi mostrare, oggi raccontare come reinventarsi, come insomma cambiare completamente la vita a un certo punto e come la creatività può essere anche rivoluzionaria. Sì, e io ci provo in realtà nel mio piccolo, però faccio quello che posso per far vedere quello che è il mio punto di vista nel riutilizzo e il riciclo alla fine. Allora, intanto grazie per essere qua. Raccontaci chi sei, cosa fai, perché non lo abbiamo detto alla fine. Allora, io sono una sarta, nel mio laboratorio mi occupo di riparazioni, ricami, tappezzeria per la casa e un mio obiettivo più o meno futuro sarà il riciclo creativo o upcycling, se vogliamo, visto che siamo internazionali su questo podcast. Quindi in controtendenza rispetto a quella che è la realtà di oggi, finalmente, meno male. Assolutamente, perché il settore dell'abbigliamento è uno dei più inquinanti e dopo l'arrivo negli ultimi tempi di siti che ti vendono vestiti a pochissimi prezzi, cioè a prezzi bassissimi. Quello che si chiama fast fashion, giusto? Esatto, ci siamo abituati a buttare via tutto quello che non ci va bene, che non ci sta bene e a comprarne uno nuovo perché tanto costa poco. Sì, però costa poco nel senso di soldi, ma quello che c'è dietro poi è tanto in realtà. Ci sono tanti documentari che spiegano quanto male fa il nostro modo di utilizzare il fast fashion. Quindi tu sei stata proprio, diciamo, stai andando in controtendenza e non è facile, immagino, non è facile. No, quindi niente. Quando hai iniziato, come ti è venuta questa idea? Cosa ti ha dato il coraggio di metterti in gioco in questo mondo in cui Storia tutti lunga. vanno dall'altra parte? Abbiamo tempo, giusto? Allora, in realtà io avevo cominciato con un altro negozio dove vendevo artigianato e souvenir a Valdobbiadene e ho cominciato lì a fare i ricami. Poi quando è andato male per altri motivi ho deciso che comunque i ricami andavano bene, ecco, è stato quello che mi ha fatto tenere aperto il negozio e in più mia mamma è sarta da tutta la vita. Mia mamma ha sempre fatto la sarta a casa, faceva le riparazioni, tutto il nostro paese la conosceva, venivano da lei a fare le riparazioni, quindi quando io ho aperto il negozio e vedevano che facevo i ricami chiedevano a me se facevo anche la sartoria. Io qualcosa sapevo fare, quindi qualcosa glielo facevo e poi ho detto per restare a essere imprenditrice, perché era quello il mio obiettivo, cioè Sì. essere Volevi portare avanti un progetto, creare qualcosa, insomma. Esatto. E ho detto adesso mi metto lì e imparo quello che ancora non so e quindi ho cominciato a fare dei corsi e tuttora ne sto facendo e mia mamma mi ha insegnato tante cose anche online, perché YouTube adesso con i video e tutorial ti può insegnare veramente di tutto, anche fare la parrucchiera, tante cose le ho imparate guardando i video, più che a scuola, quindi poi facendo man mano, ovviamente facendo tutto, e la una pratica. cosa che mi hanno sempre insegnato a me è rubare con gli occhi. Guarda quello che fanno gli altri e prova e fai e sbaglia, che poi prima o poi ti viene giusto. Quindi quella che per te o per tanti magari potrebbe essere stata una difficoltà, cioè aver dovuto chiudere un negozio che avevi, si è trasformata poi in un'opportunità. Cioè ti eri spaventata, immagino, no? Sì. Eri anche più giovane, cioè magari qualche anno fa e tutto, dici
cavoli, una difficoltà, magari abbandono il mio sogno per fare qualcosa di sicuro, tipo un altro lavoro, invece tu tenace e hai detto no, mi metto in gioco. È stato il contrario, perché io ho fatto la barista, ho fatto la cameriera lo faccio tuttora nei weekend, che non è facile mantenere un negozio in questi anni soprattutto. In questi anni no. Ho fatto la parrucchiera, ho fatto l'operaia, io ero operaia in un'azienda di occhiali molto conosciuta e molto, come si dice, messa bene, diciamo, quindi non potevo lamentarmi. Zona nostra è una safe place, no? Un porto sicuro. Esatto, non potevo di sicuro lamentarmi di come stavo, però non mi andava bene come andavano le cose là dentro, cioè io non volevo essere un numero e non volevo essere trattata da numero, volevo fare qualcosa. E quindi quando mi sono licenziata e ho aperto il primo negozio, il secondo è venuto cioè di base, non potevo farne a meno, perché non volevo tornare indietro, ero già sicura che quello era una cosa che non volevo. E quindi ho detto vado avanti. Tuttora non sono sicura di tenerlo aperto tanto questo negozio, perché come hai detto te non è facile con una tendenza che va tutto al contrario di quello che ho io. Però almeno io continuerò a farlo finché ce la faccio e quando non ce la farò più deciderò di farlo in un altro modo. Esatto, cioè, perché infatti secondo me quello che è importante è che tante volte noi, o magari anche i giovani al giorno d'oggi, si spaventano e si accontentano magari perché da noi c'è lavoro per fortuna e quindi del lavoro sicuro, l'indeterminato eccetera, ma magari hanno delle passioni, delle propulsioni, ma non hanno il coraggio, non hanno magari neanche nessuno che gli dica dai provaci, e invece la possibilità c'è e tu ne sei un esempio, no? Perché tu hai sicuramente delle capacità, però hai anche saputo dare ascolto a queste capacità e hai detto dai, mi metto in gioco e vado controcorrente e ci provo e insomma dopo le tue soddisfazioni sicuramente le stai avendo. Le avrò, sono sicura che ne avrò altre. Interrompiamo momentaneamente il nostro podcast per ricordarvi che questo episodio vi è offerto da Alchimie Venete, una rete di professionisti che sviluppa progetti orientati alla valorizzazione del territorio, l'arte e le competenze locali. Alchimie Venete aiuta aziende, istituzioni e comunità a raccontarsi meglio, attraverso la creazione e sviluppo di eventi, video e podcast legati alla memoria, la sostenibilità e l'identità culturale. Se anche tu credi che comunicare bene significhi costruire connessioni vere e lasciare un impatto duraturo, scopri il loro lavoro su alchimievenete.it. Alchimie Venete, cultura, territorio, visione. Ma il punto è che io ho avuto la testa dura. Cioè io dico sempre, io non posso dire che sia un pregio da una parte, non posso dire neanche che sia un difetto. Io quando mi metto in testa una cosa la devo fare. Nonostante quello che mi hanno detto tutti, perché io avevo a fianco a me solo mia mamma che mi ha detto sì. Tua mamma ti ha supportato, gli altri ti dicevano sei matta. Mio padre tuttora non mi supporta sul negozio e nonostante questo io dovevo fargli vedere che io lo faccio, ma anche se non andrà bene io ci devo provare, perché sennò fra un po' di anni sul posto sicuro, la paga sicura eccetera, però l'insoddisfazione magari ti rimane. Sono soddisfatta lo stesso, almeno ci ho provato e magari fra un po' di anni tornerò al posto sicuro, alla paga sicura. Spero di no, esatto. Spero proprio di no, però vedremo cosa succederà, cioè io intanto ci provo, sono giovane, se non ci provo adesso di sicuro non ci proverò più avanti. E c'è qualcosa che tu hai detto ho avuto solo mia mamma dalla mia parte, no? Quindi cioè, tu ci hai messo tanto del tuo, cosa avresti voluto? Cioè avresti voluto più supporto da parte magari di tuo papà o degli amici o magari anche dal comune, cosa avresti voluto? Devo rettificare un attimo, i miei amici, il compagno di mia mamma, cioè, ho avuto altro supporto nel dopo, cioè quando il negozio c'era, quando magari c'è qualche difficoltà il supporto ce l'ho, non è che ho proprio zero, però diciamo che mio papà comunque è una figura da cui vuoi il supporto e mi è dispiaciuto non averlo, nonostante lui sia imprenditore, mi ha detto no, non farlo. E poi dal comune, dall'Italia in generale, io direi, per come stanno andando le cose adesso, cioè dovrebbe puntare l'Italia sui giovani e sul dare spazio a chi ha voglia di fare, perché leggiamo dappertutto i giovani non hanno voglia di fare, i giovani non hanno voglia di lavorare. Invece non è vero. Non è vero. Non è facile, quindi bisogna mettersi in gioco con coraggio. Sì. Bisogna provarci, perché tanto se non ci provi non cambia niente, non migliora niente e anzi, non dico neanche che peggiora, però resta tutto piatto. E a te qual è stata la cosa che ti ha detto basta, lo faccio, vado? In realtà proprio quello dell'insoddisfazione che avevo prima. Che avevi tu, sì, quindi tu ti sentivi insoddisfatta e hai detto no, io devo fare qualcosa di diverso. Devo cambiare, e far vedere me nel mio lavoro. E qual è la cosa che ti piace di più fare nel tuo lavoro? Oddio.
In realtà dipende, nel senso io ho cominciato con le riparazioni e a me piacciono le riparazioni proprio per il fatto che una volta i nostri nonni, anche i nostri genitori, qualcuno magari, erano abituati a portarsi dietro un vestito, un paio di scarpe, una cosa per anni, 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 sempre aggiustandolo. Cioè, era una cosa normale fare perché non si buttava, non si sprecava, quindi quello mi piace per il senso che do. Poi nella pratica ci sono cose che mettere mano in una cosa già fatta, soprattutto per come fanno i vestiti adesso, perché sono fatti malissimo, malissimo. Malissimo. Io che li tocco lo vedo. Io non ho idea. No, non so neanche mettere un bottone. Oggi ho smontato una maglia perché per riutilizzarla per fare il 1 giugno dovrò fare una sfilata. Mm-hmm. Dove? Dopo raccontaci che così veniamo. Alla cartiera di Vass. Ah sì, certo, conosciamo. E c'è una parrucchiera che organizza ogni anno questa sfilata con diverse personalità, quindi c'è lei che fa i capelli, c'è un altro stilista che fa la sfilata, c'è un negozio di abiti che dà i propri abiti e una parte di questa sfilata quest'anno saranno i nonni con i nipoti. Ok. E io vestirò tutti i nipoti praticamente. Quindi sto preparando questi vestiti e lo sto facendo riutilizzando vestiti usati, perché questo è quello che mi interessa fare, mi interessa far vedere. Oggi ho smontato una maglietta per riutilizzarla per fare un'altra maglietta. Quando io l'ho messa sul tavolo, se io la piegavo a metà, era tutta storta. E quindi anche io riutilizzarla per me è stato difficile perché non posso tagliarla storta, se no mi viene fuori storta, gira, non so come spiegarlo, il tessuto gira. E l'ho fatto vedere a mia mamma perché era lì, gli ho detto ma mamma, e mi fa, sono cose fatte industriali, sono cose fatte e devono, per il costo che hanno, devono farlo così. Perché se no non gli conviene, sprecano troppa stoffa a farlo, si chiama dritto filo, che è quando metti proprio la stoffa dritta in modo che non si giri, non gli conviene a loro. Se no, quindi tua mamma che ha iniziato un bel po' di anni fa si rende proprio conto che sono cambiati i materiali ma anche i modi di fare, di produrre, di costruire le cose, no? Sì, sì. Che è il motivo per cui poi, cioè non stupiamoci che una maglietta costa 5 euro, invece cioè, quando la paghi un po' di più magari dopo te ne rendi conto insomma della qualità che ha e anche forse però si sta un po' tornando al voler secondo me si torna anche tanto sui giovani trattenere, infatti anche i giovani forse adesso sono un po' meno del buttare non sono via più spreconi. no, vero. Ma raccontaci, nella tua sartoria tu crei anche abiti da zero oppure più che altro riutilizzi, cerchi di ridare vita al vecchio tra virgolette? Allora, qualcosa da zero lo faccio, l'ho fatto, non è il mio target, diciamo. Lo faccio perché ovviamente facendo dei corsi per imparare faccio anche quello, lo faccio principalmente per me. Tipo questa camicetta l'ho fatta con dei pezzi di stoffa che ho trovato in una cantina. Comunque, esatto, comunque i pezzi di stoffa sono stati ritrovati, non era 000. No, esatto, non sono andata a comprarmeli apposta, ecco. Quello è vero. Però sì, da un pezzo di stoffa, non da una cosa usata, faccio anche delle cose. Non è però il mio target. Non è il tuo target, non è la tua scelta, perché è una scelta etica sì, che tu hai fatto proprio di partire dal riuso, giusto? Sì. E cosa significa quindi utilizzare, cioè avere la consapevolezza di partire da un prodotto che c'è già, da qualcosa e dargli una nuova vita? Cosa significa per te? In realtà non saprei come risponderti a questa domanda. È cercare di cambiare le cose. Semplicemente cercare di cambiare quello che gli altri vedono. Da un piccolo di un pezzo di abbigliamento al mondo, perché se ognuno fa qualcosa forse il futuro sarà roseo. Forse, speriamo. Quindi ecco, da qualche parte bisogna partire. Sì. Bene. Ascolta, qualche insegnamento che hai nel tuo cammino, no? Tu insomma sei stata tenace, testarda, ci hai messo del tuo, però c'è qualcuno che ti ha insegnato qualcosa, qualche insegnamento che vuoi condividere, che in questo tuo percorso per te è stato importante? Beh, in realtà quello che mi ha portato secondo me a essere così è stato proprio mio papà, perché mio papà è sempre stato lavoro e per lui il lavoro era importante, forse anche troppo in un certo senso, però ci sono dei valori nel lavorare bene, non fare gli svogliati come dicono che adesso sono i giovani, e questo secondo me mi ha insegnato a andare avanti e provarci sempre, perché comunque per far vedere quel valore che c'è. Sì, dici,
la fatica fa parte del percorso, però con la fatica si può arrivare a dei risultati, insomma. Sì, e ti avevano impostata un po', cioè tu hai visto i tuoi sempre lavorare, sapevi che cioè, le cose non piovono dal cielo, insomma, bisogna un po' guadagnarsele e sudarsele. E se te le sudi, te le godi anche di più. Sì, perché certo. se sono facili ad arrivare, sono facili anche dopo a essere buttate. Quindi per quello forse una maglietta, se la paghi un po' di più, te la tieni un po' più stretta dopo. Sì, e la tieni anche con un po' più di cura. Un po' più cura, sì, assolutamente. Ma tu sapevi, cioè da sempre hai avuto questo impulso anche di tagliare, fare, ricucire, oppure come ti è nata questa passione? Tagliare visto che ero parrucchiera, può essere anche di forse sì, vero. Però no, in realtà io sono sempre stata creativa, ho sempre cercato di esprimere la mia creatività in qualsiasi modo. Modo. Quindi, cioè, ho fatto la parrucchiera, tipo nella parrucchiera quello che a me piaceva erano i colori, di fare colori particolari. Adesso voi mi vedete così, ma da quando ho 14 anni fino a 3 mesi fa, tipo. Li ho passati tutti i colori. Tutti, cioè, anch'io, sono sempre... e tuttora. No, era diventato così normale avere i capelli colorati che era più alternativo farmeli naturali normali, esatto. Quindi sono arrivata a quel punto lì. Però i colori particolari e le acconciature, perché sono tantissime. Quindi sempre creativa. Esatto. Ho smesso di fare la parrucchiera perché farlo in un salone dalle nostre parti, che comunque siamo paesini piccoli, non mi dava quella soddisfazione, perché erano sempre le stesse cose, sempre gli stessi colori, sempre le stesse pieghe, non riuscivo a esprimermi. Adesso ho cominciato con questo perché vedo che mi fa esprimere la mia cosa, e in più ha questi valori del riutilizzo, del riciclo a cui mi sono avvicinata, perché in realtà io non sono una green che tiene chiusa l'acqua mentre si fa la doccia, mentre si lava i denti, o che sta super attenta, non lo sono mai stata. Adesso pian pianino, vedendo dei documentari, vedendo quello che sta succedendo, sto cominciando a diventarlo, perché mi rendo conto che qualcosa cioè la creatività che avevi trasformata nel tuo lavoro ti sta dando anche una sensibilizzazione nei confronti dell'ambiente, del pianeta e di tutto il resto, perché poi ti stai anche formando man mano, no? Cioè stai imparando, ogni giorno impari qualcosa, perché magari vai alla ricerca del materiale, del modo di cucire o di fare diverso, e impari qualcosa sulle tecniche o su quello che succede dietro a quello che tu ti poni anche delle domande che la maggior parte di noi magari non si pone, mi viene anche da dire, no? Perché io compro una maglietta ma non mi chiedo cosa c'è stato dietro. Se vengo da te, tu me lo spieghi. Sì, comincio a saperlo anch'io. E cominci a saperlo, che è importante anche questo. Sì, bisognerebbe che un po' più gente lo sapesse in realtà. E secondo te ci sarebbe bisogno di persone che imparano un lavoro come questo, anche i lavori manuali, diciamo, perché si stanno un po' perdendo, no? Sarebbe ora che tornassero, ma secondo me stanno tornando pian pianino, poco alla volta, ma stanno tornando, perché io vedo tanti giovani che si stanno riaffacciando a questa cosa. E io, per dire, a Valdobbiadene non sono l'unica sarta che ha aperto. C'è una ragazza che ha 1 anno in più di me che ha aperto qualche mese dopo di me, in un'altra frazione, una sartoria. E fate cose un po' diverse? Lei fa vestiti su misura da zero, e fa qualche riparazione anche lei, non fa le cose per la casa, per dire. Io magari faccio le cose per la casa e faccio più sul riutilizzo. Però avete il vostro spazio entrambi. Sì, assolutamente, e il lavoro ce ne sarebbe anche per tanti altri. Ecco. Non ci diamo fastidio l'una con l'altra. Perché infatti secondo me è importante far capire un po' ai ragazzi, ai giovani, che non è tutto oro quel che luccica, cioè quello che si vede nei social, anche la easy life, non è proprio reale, no? E anzi, secondo me sviluppare una professione anche un po' manuale, cioè è bello, perché ti dà il valore aggiunto della creatività che ci metti tu, no? Sì. Cioè non è un lavoro standardizzato, customizzato, anche lavorare in fabbrica, magari chi si stufa, chi si annoia, ha voglia e ha magari un po' un minimo di passione, potrebbe provare a implementarla, perché sembra tutto difficile, ma magari qualcosa si può fare con un po' di basta provare, basta provare. Mettersi là e fare, come ho detto prima, farlo, rifarlo, sbagliare. Mia nonna diceva, non so se posso dirlo in dialetto questa cosa. Sì, qua c'è l'accento veneto, si può dire in dialetto. Mia nonna diceva, fare e desfarle tutto un lavorar. È vero. Fare e disfare, come si dice in italiano? Disfare. Sì, disfare. Fare e disfare è sempre lavorare, quindi è da là che parti, da là che comincia il lavoro. Sì. Quindi sì, bisogna fare anche quello. Bisogna anche disfare. Nel mio lavoro molto spesso. Esatto, in realtà. È una metafora di vita. Attenzione, siete insoddisfatti della vostra vita? Disfiamola e ricominciamola. Sì. Bello, ci piace, è una bella metafora. Quindi la staticità non
e poi senza spaventarsi, Beh. che disfare o avere anche tu insomma degli ostacoli, degli errori, mai mollare, perché insomma bisogna rialzarsi, insomma. Da una che ha fatto 4, 5, 6 lavori diversi, la staticità non è, secondo No, me non è mai la esatto. cosa giusta. Oddio, se sei arrivato alla tua vita perfetta, che sei felice, allora va bene, beato tu, la stabilità ti va bene e va bene così. Finché senti ancora quel qualcosa che non ti basta, vai avanti, vai avanti, vai avanti. Un po' di coraggio e un po' sbaglia, di... prova, sali le scale, scendi le scale, non so come dire, vai su, vai giù. Prova finché non Muoviti. trovi il tuo, muoviti, perché così da qualche parte arrivi. Bello, bello, bello. Bene, e qua, oggi che siamo due donne in questo podcast, farei un accenno alla femminilità, nel senso che, allora, il mondo per noi donne non è sempre così facile, no? Tu hai riscontrato, diciamo, delle difficoltà per essere donna, Devo dire che io no. Tu no? Io penso di essere stata fortunata. Forse anche per il perché settore un po'. Per magari, il settore di sicuro ovviamente ci si aspetta di più una donna sarta che un uomo e forse anche per il fatto che negli ultimi anni qualcosa stanno provando a fare. Quindi allora io quando ho cominciato ad aprire il negozio qualche bando per l'imprenditorialità femminile, ecco, sì. per i giovani, c'era. Quindi è poco e forse anche perché dopo noi, come dicevi tu, siamo in un territorio proficuo, non so se si può dire proficuo, nel senso noi abbiamo lavoro, abbiamo... Sì, ce n'è spazio, Noi qui non, sì. esatto, noi qui non possiamo lamentarci. No. Mi immagino che se avessi provato in un altro posto sarebbe stato molto, ma molto più difficile. È difficile già qui, ma penso che da un altro posto sarebbe stato molto più difficile per me, sia come giovane che come donna. Però questo è interessante che ci sono, perché magari tante persone non lo sanno, ad esempio io non lo sapevo, che quindi se tu cerchi anche un po' online e ti metti, anche ci sono dei bandi, cioè se hai un'idea, c'è qualcosa anche a livello europeo che ti possono dare qualche fondo, qualche aiuto per svilupparla. Io direi che bisogna farsi aiutare a cercarli, perché ci sono persone che lo fanno come lavoro. Di cercare i bandi. Di cercare i bandi ecco. e aiutarti ad entrarci. Sì, perché sennò è difficile. Io l'ho saputo tramite altre persone, non sono mai riuscita ad entrarci, non ho mai perché poi hanno tutte le loro regole, i bandi sono molto particolari. È più facile aprire per conto tuo che partecipare a un bando. Che la burocrazia che ci sta dietro, però se ti fai, Esatto. se hai un'idea magari e senti che c'è un bando che vale la pena, c'è chi ti può anche aiutare a farlo, Se trovi compilarlo, qualcuno che lo insomma. fa come lavoro e ti aiuta, allora lì puoi farlo, sì. Questo è anche interessante da sapere. Il nome del tuo negozio è fighissimo, Sarte De Valdo. Perché questo nome? Che poi tra l'altro ho visto sulla pagina Instagram che hai, che c'è una S, una A, cioè c'è un gioco su questo nome, ce lo vuoi spiegare? Anche questa è una storia lunghetta, nel senso, lunghetta, è particolare come storia. Praticamente il primo negozio, quello dell'artigianato che ho nominato prima, si chiamava Arte De Valdo. È lì nato questo nome perché in dialetto nostro, in dialetto di Valdobbiadene, arte vuol dire oggetto. È proprio un oggetto, qualsiasi oggetto è un'arte. Di arte. Quei arte là. Boh. Quei arte là, esatto. Però in italiano l'arte è qualcosa di artistico. Sì. E quindi ho voluto usare questo doppio senso, diciamo, per dare sia a quelli di Valdobbiadene che lo leggevano in dialetto che a quelli italiani o stranieri, esteri, che lo leggevano in italiano. Certo. Che capivano due cose diverse praticamente e in realtà era tutto quello che c'era dentro, erano cose artistiche, erano oggetti. Erano cose, erano oggetti. Quando ho dovuto cambiare negozio, ho dovuto chiudere il primo e passare al secondo, e avevo ancora le borse con i loghi, avevo la gente che mi conosceva con quel logo e non volevo cambiarlo anche perché il messaggio è bello, oggettivamente, cioè è un bel messaggio. Ci poteva stare comunque anche con la sartoria eccetera e mi sono resa conto che aggiungendoci una S diventava Sarte De Valdo. De Valdo vuol dire di Valdobbiadene alla fine, sì. perché ok. E quindi mi ci è voluto poco perché veramente io le mie borse di carta che utilizzo io col pennarello indelebile c'è scritto la S semplicemente riutilizzandole.
facendo comunque vedere il mio logo, e la gente che già mi conosceva mi riconosceva lo stesso. Tra l'altro la S è anche la tua iniziale, La S quindi è anche poteva la mia avere senso, iniziale. quindi è un nome super completo. Tra l'altro molto in linea con il nostro podcast, che è un po' veneto ma un po' internazionale, quindi arte, Esatto, come vero. dialettale, top. È una cosa che... L'ospite perfetta, ce l'abbiamo oggi. È una cosa che in realtà mi piace, cioè piace anche a me l'essere un po' internazionale, Sì. perché su quel poco che posso non sono bravissima in inglese, non sono bravissima in altre lingue, però capisco, cerco di cavarmela. Quindi... Beh, adesso a Valdobbiadene c'è anche parecchio turismo internazionale, Sì, no? sì. Quindi Beh. c'è spazio anche lì, perché insomma c'è un sacco di gente che arriva perché viene tra patrimonio UNESCO, per le colline, eccetera, oppure chi si sposta da Venezia e viene a vedere le nostre zone bellissime. Sì, ce n'è tanto. Io che lavoro in ristorante il weekend Vedi che vedo insomma tanto c'è, in giro, ecco. e sono l'unica cameriera che parla inglese, quindi Ecco. beh, arrivano tutti a me quando hanno bisogno. Stella, vieni a tradurre, Stella, vieni a parlare, quindi E io qua metto direi in pratica. Maria che brutti arte. No, per me va bene, io metto in pratica. Però, Per tutti gli altri, se non ci sono io non so come facciano, però vabbè. quindi altro consiglio per i giovani, studiate Studiate. l'inglese, che vi serve anche se dovete fare solo i camerieri. Sì, assolutamente. Non solo l'inglese, secondo me tutte le lingue, se si è portati. Se non si è portati basta l'inglese, però vabbè. Quindi se tu dovessi dare un consiglio alla Stella di qualche anno fa, che consiglio daresti? Allora, studiare l'inglese, perché Esatto. io ho cominciato da pochi anni in realtà, Quindi, e per caso proprio. E sull'imprenditorialità, non so se l'ho detta giusta. Sì, sì. Ok? Se ve lo sentite, buttatevi. Se vi sentite insoddisfatti, se sentite che avete un sogno, provateci, perché veramente non vi costa niente, anzi vi fa crescere, vi fa capire tante cose, e non dovete pensare va bene, va male, non so, non è il momento giusto. Il momento giusto non lo è mai. No. Il momento giusto Poi non io lo è penso mai. anche che spesso da cosa nasca cosa, giusto? Sì. Cioè magari tu sei un attimo in dubbio, magari hai anche un lavoro a tempo indeterminato, no? Che una volta era la manna dal cielo, ma adesso i tempi sono cambiati, il mondo è in evoluzione, e questo lo scopriamo ogni giorno, no? Sì. Quindi magari ogni tanto dire vabbè, mi butto, tanto mal che vada, trovi un altro lavoro, malissimo che ti vada, torni nel percorso che stavi già percorrendo, Sì. però con qualche skill in più, magari con anche un po' di energia, un po' di coraggio, no? Sì. Ma E- tu a livello burocratico, per esempio, no? Perché io non lo so effettivamente cosa vuol dire aprire un negozio, cioè, perché tu ne hai chiuso uno, aperto, cioè hai fatto tutto tu, tutto da No, sola? all'inizio neanch'io sapevo cosa stavo facendo. Io col primo negozio, da un giorno all'altro, ho deciso, mi licenzio, vado, apro un negozio, basta. E ho cominciato ad affidarmi a delle persone per aiutarmi proprio sull'aprire il negozio, perché io non sapevo neanche cos'era una partita IVA. Ah, Cioè, certo. All'inizio, perché nessuno te lo insegna, cioè No, non te infatti. le insegnano mica a scuola queste cose qua. Forse in AFM adesso, amministrazione finanza e marketing, forse, ma non ne sono sicura. E quindi mi sono affidata a delle persone che col primo negozio mi hanno aiutato ad aprire, e questa era un'associazione in realtà. Quindi ci sono delle tanti- associazioni Ci che- sono delle associazioni, però bisogna stare attenti, perché in questa associazione c'erano tante figure diverse e non tutte hanno lavorato per il mio bene, e questo mi ha portato a chiudere il primo negozio. Ah, ok, ok, quindi bisogna avere un po' di accortezza. Bisogna avere accortezza, bisogna fidarsi delle persone. La cosa che secondo me porta tanto è il passaparola. Tanto qualcuno lo conosciamo tutti quanti. Sì, beh, anche e soprattutto dove abitiamo noi, cioè Cioè- abbiamo anche un network, una rete, cioè non siamo in Esatto. città così grandi, quindi magari chiedere anche un consiglio, no? Tipo Chiedere chi è il tuo consigli a commercialista o chi è il tuo consulente del lavoro, o anche in comune ci sarà qualcuno che ti può dare un'idea, quindi Sì. chiedere, giusto, Chiedere consigli per avere a qualche tutti indicazione finché- operativa. finché poi sai che ti arriva una persona di cui puoi fidarti, Ecco. e che puoi affidarti, Certo. perché tu stai affidando la tua vita in quel momento, nel Anche i tuoi risparmi, magari. i tuoi risparmi, il tuo sogno, Certo. perché ti stai buttando, è questo, e quindi bisogna sì stare attenti. Non è un motivo per non farlo, perché io sono contentissima di aver aperto il mio primo negozio e di averlo anche chiuso, sono fiera di averlo fatto. E a Valdobbiadene, quando c'erano quelli che dicevano no, non farlo, no, chiuderai, no, non ti andrà bene, io adesso li guardo a testa alta, e anche se ho chiuso, l'ho fatto,
voi siete lì che vi lamentate. L'hai magari. chiuso ma hai riaperto? Ho riaperto, quindi sono andata avanti, ho capito non che è stata magari... una sconfitta, cioè è no. stato un Uno momento step. nel tuo percorso. È stato uno step che io penso che quando diventerò vecchia sarò ancora più contenta di quello che sono adesso, di averlo fatto. Certo. E di aver riaperto e magari di richiudere fra un po' di anni perché magari ho l'idea nuova che voglio cambiare. Quello che dicevo prima, io non posso stare ferma, lo dimostrano i 10.000 lavori che ho fatto e che secondo me continuerò a fare. Io non voglio stare ferma, io voglio vivere questa vita meglio che posso, con tutte le idee che ho, cercare di farle, di metterle in pratica al meglio come si dice, dei miei poteri. No, tu pensi anche che insomma ci siano un sacco di possibilità che vale la pena provare a vivere, a mettere in pratica, no? Sì. Quindi anche se si ha un po' di paura di buttare, certe volte spegnere il cervello e buttarsi e dire lo faccio, se non lo faccio adesso non lo faccio più, perché non è mai, dici, se aspetto non è mai il momento giusto, mi butto e qualcosa succederà. Nella vita, nonostante tutto, c'è sempre qualcosa di bello che può succedere, basta essere un po' aperti, no? Avere un po' di coraggio, avere un po' di spinta, di grinta e qualcosa di meraviglioso succede. Sì. Tu ce lo puoi confermare, assolutamente giusto? Sì, assolutamente sì. Mi piace quello che hai detto, basta essere aperti, basta accettare che le cose possono succedere e arriva, quello di meraviglioso arriva sempre. Però quindi lo devi anche cercare. Devi anche cercarlo. Lo devi anche cercare, se non lo cerchi, come può? Se tu sei sempre lì, ogni giorno, nello stesso posto, alla stessa ora, quello sempre succede, cioè è difficile che ti succeda una cosa se tu sei sempre lì fermo. Infatti tu magari hai un po' più di coraggio e hai avuto un po' più di tenacia e di coraggio, però a chi è un po' magari timidino, io devo dire cosa diresti? Il mio non è stato coraggio, dal mio punto di vista, tanti mi dicono sei coraggiosa, ci hai provato. Sì, ok, da fuori può sembrare coraggio. Io volevo, intanto essere diversa, che è una cosa che sempre voluto, partendo dai capelli, ho cominciato a 14 anni a colorarmi i capelli, quindi da lì è cominciata questa cosa. Io ho sempre voluto essere diversa, ma io ho la testa dura, come ho detto prima, io volevo farlo e l'ho fatto, non ci sono stata lì a pensare più di tanto. Capisco che se sei timido ti tiri un po' indietro, ti stringi. Io sono timida in tanti momenti. Le persone che mi conoscono non ci credono neanche se vuoi, ma io sono timida in tanti momenti. Però ti chiudi in quel modo lì, cioè non ti aiuta certo. a essere aperto, a cercare. E tu hai avuto c'è qualche esempio, magari qualche, non lo so, qualche stimolo che hai trovato da fuori o qualche percorso di vita di persone più o meno note che ti ha dato qualche input, non lo so, qualche ispirazione o... A dire la verità no, non più di tanto, ma perché io non sono quella che guarda tanto gli altri, nel senso è una bella cosa ispirarsi agli altri, però per come sono fatta io ogni tanto magari guardo gli altri con un po' di invidia e quindi guardare uno più grande, uno famoso, mi avrebbe solo fatto pensare ma io non sono così, io non ci arrivo, io non sono uguale, quindi io non ho guardato con gli altri, io ho fatto, ripeto, di testa mia, di testa tua. Sempre di testa mia. Brava, complimenti. Sì. Non è stato facile, no, però... No, perché la gente, non siamo abituati a farlo. Non siamo abituati, non siamo abituati. E la gente non è abituata a vedere la gente farlo. No, e infatti sicuramente anche una difficoltà che avrai incontrato sarà stata magari tante volte le persone che ti dicevano sei tu matta, cosa fai tu un po'? Madonna, ma tantissime. Ma allora, per dire questo aneddoto, la mia attuale commercialista è parte della mia famiglia, è una mia parente. Nel primo negozio non è stata lei la mia commercialista, perché lei non voleva che io aprissi quel negozio. Mi sono dopo ritrovata nei casini che sono andata a lei a dirgli senti, io ho bisogno di qualcuno di cui mi fido. Di cui mi fido, esatto. E io voglio te. E mi ha detto ok, va bene, lo farò, anche perché poi la sartoria gli piaceva di più come idea, quindi era più nelle sue linee, nelle sue corde, va bene, c'è stata questa cosa. Però all'inizio lei non voleva essere mia commercialista perché non voleva che io aprissi quel negozio lì. Perché noi veneti siamo duri sia da una parte che dall'altra, cioè tu che sei tenace sei dura da una parte, ma anche che altri che hai sue idee sei duri da che altra. Sì, e ci saranno persone che ti mettono i bastoni tra le ruote questo, perché hanno le loro idee e devono portare avanti le loro idee. Vabbè.
Amen. Ma è giusto così, cioè ognuno ha le sue idee, l'importante è non farsi influenzare, giusto? Esatto. Cioè ascoltiamo le idee degli altri, prendiamo nel buono e poi Brava, però cioè, andiamo bisogna avanti. sempre prendere, anche nel brutto io direi prendi, ma nel senso di capisci quello che c'è di sbagliato in quel consiglio, perché magari quel piccolo di buono c'è, quello di sbagliato capiscilo con la tua testa, perché il consiglio che va bene a te non è detto che vada bene a me. No. Siamo persone completamente diverse, ogni persona è diversa una dall'altra, quindi bisogna... E le critiche come le affrontiamo? Cioè ad esempio tu, se ti criticano, come la prendi? Tante piante, tante paranoie, tante difficoltà, a casa, a letto, Sfogarsi, da sola o con qualcuno di fidato, però non davanti agli altri. Quindi un'altra cosa che sicuramente ci puoi dire è che non ricevi sempre complimenti, ricevi anche delle critiche, Madonna, cioè la gente è tantissime. sempre pronta, no, a dir la sua, però bisogna un po' sfondare anche questo muro perché sennò... Bisogna accettare che non andrai mai bene a Esatto. tutti. Cioè, io dico, io ho clienti che perdo, perché ci sono clienti che entrano nel mio negozio e non gli piace magari come lavoro, non gli piace il mio stile. Io non potrò piacere a tutti, esatto. non potrò piacere a tutti e quei clienti io li lascio andare. Perché loro non sono i clienti giusti per me, io non sono la persona giusta per loro e io glielo dico tranquillamente. Quando entrano certe persone che vogliono una certa lavorazione, una certa cosa, adesso non stiamo qua a spiegare, io glielo dico, io non posso fare questa cosa per te e se la faccio non riuscirò mai a farla bene come tu la vorresti, perché non è nelle mie corde magari. Magari se so, ti consiglio dove andare. Se conosco qualcun altro che fa quella cosa, ti consiglio dove andare o cerco di fare il meglio che posso per comunque farti risolvere, tra virgolette, quella tua cosa che devi risolvere. Certo. Però non potrò essere io a farlo. Perché questi qua infatti sono le varie componenti della diversità, no? Che è giusto essere consapevoli, anche quando si parte magari con qualcosa di nuovo, eccetera, bisogna sapere che non andrà sempre tutto bene, che non tutti saranno d'accordo con te, ma che siamo talmente tanti che c'è spazio per tutti Sì. e quindi insomma bisogna essere anche pronti un po' a ricevere le critiche e poi fare tesoro di quello che ti possono lasciare, il resto andare avanti. Sì. Bene. Collaborare con chi si può e capire che non si può collaborare con tutti, No, quindi certo. lasciarli andare tranquillamente. Basta non mettersi, basta Non mettersi troppo in discussione, cioè un pochino il giusto. il giusto e non essere tu quello che metti i bastoni tra le ruote A agli te stesso. altri, a te stesso e agli altri, a te stesso soprattutto. A te stesso soprattutto, A te stesso ecco. soprattutto, perché è molto facile farlo. Sì, autosabotarsi, tante volte siamo noi il primo ostacolo, no? Ma secondo me siamo noi l'ostacolo, perché è proprio la nostra testa, e come dicevamo prima, pensare a quando hai il tempo, questo e quell'altro. No, togli questa cosa qua, non ostacolarti da solo, fallo punto. E dopo vedi, cioè, una cosa alla volta, un passo alla volta, tu non potrai vedere più in là quello che succederà, il futuro non lo vede nessuno. Non penso, almeno che io sappia, non ho ancora trovato qualcuno che mi sa dire cosa succederà nel futuro. Non lo puoi sapere neanche tu. Quindi un grandissimo consiglio che possiamo dare, che peraltro mi viene in mente senza citare il brand, è una grande citazione di chi ne sapeva prima di noi, è just do it. Just do it, è vero. È vero, loro l'hanno fatto. Sì, quindi sì. sono arrivati dove sono arrivati, quindi possiamo tutti. Sì, ma si può. Bene. Stella, grazie per averci raccontato la tua storia, per averci dato un sacco di coraggio. Grazie a voi. Per trovarti dove dobbiamo venire? A Valdobbiadene. A Valdobbiadene, nel negozio e sui social. Sui social, quindi come ti troviamo? Troveremo la descrizione del nome della pagina che è Sarte de Valdo, Sarte giusto? de Valdo, sì. E per tutti gli altri che ci ascoltano e ci seguono, vi ricordiamo che se avete voglia di raccontarci le vostre storie, se avete un progetto, qualcosa da condividere, potete mandarci le vostre informazioni oppure chiederci insomma come fare. Trovate tutti i contatti nel sito web, nei nostri social e nel sito web della British School di Bassano. Cliccate nella campanella qui in basso se volete rimanere aggiornati sui prossimi fantastici episodi che abbiamo non solo in lingua italiana e veneta. E io chiudo ringraziando ancora Stella e ringraziando Kawabanga Productions e Alchimie Venete per il supporto tecnico e vi saluto e alla prossima. Hasta luego. Bene. Cin cin. Grazie. Ce l'abbiamo fatta. Doveva servire. Woman power.